Ecco, ora c'è il vento, anche se sembra fermo, perché il telefono non riesce a visualizzare, a stare dietro alla velocità. Ora che va più piano si visualizza la velocità. Avevo fatto un video con l'altro telefono ma si è riempita la memoria, dovrò cancellare un sacco di video. Avevo preso la scheda di memoria da 500 giga ed è completamente piena insieme alla memoria del telefono. Io di solito poi li carico per guardarli io con un lucchetto in un account privato, oppure quello che è pubblicabile lo metto qua. E ora devo ancora preparare il pranzo. Ora si stanno caricando le batterie, vedete. Però ho fatto una cosa per far vedere il risparmio nel risparmio. Praticamente per scaricare le batterie ho attaccato un cavo che mi aveva dato una prolunga, mi ha dato un mio amico che è in pensione, fatta lui, e ora faccio andare il forno a microonde. Questo è un risparmio nel risparmio, che molta gente non starebbe lì a perdere tempo in questo senso, ma io di risparmi nella mia vita ne ho fatti parecchi e vi posso garantire che molte persone fanno fatica a spendere meno di quello che possa spendere io a vivere, ma questa è anche una scelta mia, non è che sia proprio obbligato a fare così. E la cosa che mi dà più fastidio è molte persone che ti raccontano delle sciocchezze, tra cui un esempio lampante rispetto a quello che abbiamo visto, che ho pubblicato nei giorni scorsi. Magari mi avevano chiesto per installare le telecamere, poi vado lì e vedo che hanno fatto l'abbonamento a quella specie di antifurto. Poi una volta mi hanno fatto vedere in pieno giorno che sono passate due persone poco affabili e non si riesce in pieno giorno, in una giornata serena, a riconoscere le persone in viso. Dunque secondo me queste cose non sono comunque accettabili, considerando che una telecamera professionale non è quella che fissate con due viti e stringete con un galletto e dovete caricarla una volta al mese col power bank. Ci sono anche risultati diversi anche nella risoluzione delle immagini. Ora però devo fare da mangiare, devo preparare il pranzo e uso la carica che avevo accumulato con il camion. Sapete che le batterie a litio non va bene lasciarle completamente cariche, dunque io, visto che qua dentro ce le ho tutte cariche, le devo scaricare, anche se in una giornata come oggi la ricarica sarà ininfluente, bassissima, una giornata molto pessima per il fotovoltaico. Se poi aumenta la nebbia, la produzione va praticamente a zero. Questa prolunga me l'aveva data un mio amico che è in pensione, vediamo che l'aveva fatta lui, ma ha avuto l'accortezza di usare il cavo 3x2,5 mm quadri e ha avuto l'accortezza di usare la multipresa viva, anche se questo è un prodotto un po' datato, però non si è messo lì a costruire degli aggeggi che poi non funzionano. Sapete benissimo che ci sono delle prolunghe che fanno ridere, che c'è un cavo piccolissimo, lungo, e delle multiprese che fanno contatto malissimo. Cioè, sono cose inutilizzabili che poi si rompono, danno dei falsi contatti. È tutta roba che è meglio neanche acquistare. Questo è un prodotto completamente diverso, anche se ha degli anni funziona ancora. Sempre col cavo non 3 per 1,5, ma almeno ho avuto l'accortezza, essendo un elettricista, di usare un cavo grosso, anche perché il cavo è abbastanza lungo, sarà lunga, non so, da qui va a finire fino nel camion, io sono in cucina, passa sul balcone, e poi è lunga, sarà oltre 10 metri penso. Ed ora faccio andare il forno a microonde. Ecco, acceso, ho messo quelle pietanze che si trovano, certo, piacerebbe prepararle io, che sarebbe un prodotto diverso, sono quelli adesso comodi che in 4 minuti si possono scaldare, è roba comunque non fatta in casa, però se fossi in pensione le preparerei io, ma io non sono un cuoco, non ho il tempo materiale e mi devo adattare, considerando che sono le 14:51, dobbiamo ancora mangiare. E adesso questo forno sta funzionando con
l'energia accumulata sul furgone, vedete, così posso scaricare un po' la batteria. Certo c'è il traffico di mettere la prolunga, poi di staccarla, e farò sia il primo che il secondo, insomma. La scarico un po' per non lasciarla anche completamente carica al 100% perché non va bene. Ecco, qui sotto ho le batterie di accumulo che ho messo io, che sono batterie simili al formato di un camion, ne ho messe una sopra l'altra, poi ne ho messe altre lì con un inverter, in cui vi ho detto che in questo caso il costo l'ho ripagato in qualche mese, non c'è da aspettare anni come gli impianti sui tetti, che molte volte la gente, considerando la produzione presunta che non c'è, con i rendimenti stimati che non sono reali, non paga il costo neanche nel tempo che ti dicono. In questo caso vi garantisco che potete ripagare il costo di una batteria alla volta e dell'inverter in poco tempo, con un impianto molto semplice per la ricarica di un camper. Io ne ho messi 2 sul tetto e 2 sul pollaio. Quando le batterie qui non sono completamente cariche posso usare una riserva dal pollaio, una cosa molto semplice. E questi prodotti costano comunque poco, c'è il costo comunque delle batterie, e però ripagate il costo in poco tempo e potete annullare il consumo della corrente elettrica in cucina, tra cui forno microonde, forno elettrico, frigorifero, macchina del caffè, scaldalatte, scalda acqua per fare il tè. Io questi consumi li ho già tolti dalla bolletta. Mi manca un impianto completo per mancanza di tempo, in cui andrò a collegare anche il congelatore, la caldaia e qualcos'altro, ecco. Però io il costo di questi prodotti vi garantisco che con la riduzione della bolletta a poche decine di euro li ho già ripagati in pochi mesi, ecco. E questo è uno dei rientri migliori che ci possa essere, perché il riscontro ce l'avete, perché c'è un basso costo e un grosso rientro, soprattutto logicamente nei mesi migliori, da febbraio fino a ottobre. Ci sono delle giornate come oggi che capite che il fotovoltaico va sotto l'uscio, si può caricare un po' anche col vento, non c'è sempre il vento, però con le due tecnologie ci vorrebbe anche della tecnologia della cascata dell'acqua, ora è arrivata in fondo, e sarebbe una tripla tecnologia. Stavo cercando di adottare un'altra soluzione con la nebbia, ma non è di facile soluzione metterla in pratica, perché sfruttare la condensa della nebbia sarebbe un'altra opportunità non facile da mettere in pratica. Ora è pronto il pranzo, vi faccio vedere, vedete il cavo che esce lì e va a finire fino in cucina, e con cui ho fatto da mangiare, posso fare primo e secondo. Ho messo il camion sotto casa, così avevo tempo di farlo. Oggi devo stare a casa e lo posso fare. Questo è quanto.